Noleggio gommoni e ormeggi, Ciro Stella, con Ciro Stella si naviga! Vieni a provare la bellezza e la potenza dei nostri gommoni! Con Ciro Stella sinatica noleggiamo gommoni di tutti i tipi, Ciro Stella è noleggio gommoni ormeggio siamo alla rotonda Sauro a Napoli la stella Napoli è unica è quella di Ciro